Miss my head left turn. Watch the crimson flow. Brother man on the floor. Ching, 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 let the dollars go. Cause life ain't messing round no more. Stone cold when they knock me out in the black of night. I heard them shouting murder. Giovanna Tommasi, un'artista appena arrivata da Parigi, sì. Dopo che ha fatto questo bellissimo premio Giscard d'Estaing. Giovanna, perché tu sei la madrina del magmatismo? Perché volevo essere autrice di un movimento d'arte nuovo che abbraccia tutti gli artisti. Bene. Infatti io ho depositato un logo, Border Time Art, che abbraccia gli artisti, musicisti, artisti di teatro, tutti. Grande passione, grande sforzo fisico e è un inno alla vita. Tu fermi l'attimo praticamente, il magmatismo è quello, riciclo, no? Riciclo, recupero dall'ambiente tutto ciò che è anche un vissuto di ognuno di noi, quindi è un'arte di tutti, perché queste conchiglie, ad esempio, ho avuto il modo di gradirle, mangiarle con gli amici, eccetera, però poi le impreziosisco, le doro. E quindi è da lì il discorso, fermo l'attimo, retine diem, che è l'attimo dopo del carpe diem. Eccoci qui in questa bellissima serata a Palazzo Ferraioli. Giovanna, questa scultura molto bella, spiegaci la motivazione e da dove è venuta, grazie. L'idea è venuta all'Elba con lei, a una cena che ho trattenuto poi tutte le conchiglie, sì. E il suo vino che stasera abbiamo presentato per la sua degustazione, il Vermentino della Maremma, ottimo col pesce, quindi ho pensato di fare questa presentazione con ricci di mare, gamberi, ostriche, capesanti e ferro di cavallo, che è una fortuna che per tutti. I was the third brother of five, doing whatever I had to do to survive. I'm not saying what I did was all right. Trying to break out of the ghetto was a day-to-day fight. Being down so long, getting up didn't cross my mind. But I knew there was a better way of life, and I was just trying to find. You don't know what you do till you put under pressure. Across 110th Street is a hell of a tester. Across 110th Street.